un campo al limitar del bosco un contadino sta zappando il terreno. Tra-la-la, il contadino eccolo qua, zappa lento, con la pioggia e con il vento. Ma che vedo? Due ragazzi che vengono da queste parti? Cosa fate così lontano dal castello? Stiamo raccogliendo le fragole per la figlia del re. Abbiamo pensato di venire vicino al bosco, dove le fragole sono più succose, così magari il re ci compenserà. Bravi. Ma non avete paura di venire in questo posto? Perché mai dovremmo aver paura? Ah, sapeste, in questo posto c'è un orco spaventoso e sua madre che catturano tutti i bambini che entrano nel bosco. E poi se li mangiano. Mamma mia, sentito, sarà meglio andarcene. È vero, raccogliamo ancora due o tre fragole e poi ritorniamo. È più prudente, comunque se rimanete fuori dal bosco non vi succederà nulla. Mamma mia, santo cielo, cosa succede? Accidenti. Tutti i giorni la solita storia. L'orco piange, non si sa, e fa spaventare tutti gli animali. Le galline non fanno più uova e non corrono più i pulcini. Le mucche corrono impazzite e non fanno più latte. Se continua così, tutti i contadini andranno in malora. Ma perché l'orco piange? Ah, non si sa. Adesso devo correre subito alla mia fattoria per calmare i miei animali. Però voi potete rimanere, però non entrate nel bosco, mi raccomando, eh. Arrivederci, ragazzi. Contadino, arrivederci. È meglio andare via subito. È vero, Sabina. Ma prendiamo ancora qualche fragola. Guarda che grosse queste. Queste qui. E queste altre. Queste. Queste. Sabina. Iniziamo subito. Vi ho preso, pollastrelli, due bocconcini belli, al figlio mio dorato un pranzo prelibato. Ci lasci andare, signora strega. Non siamo molto buoni e poi siamo magrolini. Magrolini? Non lo siete. E poi mio figlio ha fame e sete. Berrà l'acqua dai ruscelli e per dolce i due fratelli. Oh, poveri noi. Or vi metto nella rete e a fuggir non riuscirete. Vedo l'orco già arrivare, vado il pranzo a preparare. Oh, fratellino, stammi vicino, ho paura. Non temere, Sabina, troverò un sistema per salvarci. Ben felice! Memorente, chiedo al ciel che vede e sente quale strazio nel mio cuore, quale pena, qual dolore. Vieni, figlio bene amato, che un buon pranzo ho preparato. E perché non t'arrovelli? Due bambini freschi e belli. Madre mia, pur la fame è andata via, per la gran disperazione non mi va la colazione. Nulla può me consolare, vai bambini a liberare.
Già io soffro grandemente, più non soffra altra gente. Le parole avete udite. Aspettate, via, fuggite. Presto, Sabina, scappiamo. Piangi. Scappiamo. Su, consola le tue pene. La tua mamma ti vuol bene. Scaccia dunque questi guai, altrimenti morirai. Presto, Sabina, prima che l'orco ci ripensi. Ma guarda come si dispera, poveretto. Cosa avete da piangere, signor orco? Vo piangendo per il bosco e riposo più non conosco. Il mio cuore innamorato non può essere ricambiato. Non mi vuol la bella mia, a vedermi fugge via. Ci credo che quella scappi con la faccia che si ritrova. Ma che dici? Il mio bambino? Io lo trovo assai bellino. Il problema è questo qua. Io son brutto in verità. Ma non è vero che siete così brutto, signor Orco. A me già piacete un po'. Solo che dovete lavarvi, pettinarvi, vestirvi un po' più alla moda, ecco. Io non so che pensare. Dimmi tu che devo fare. Venite con me, vedrete. Faremo un figurone. Cose dell'altro mondo. Mia sorella vuol trasformare l'orco in un damerino. Al figlio mio, che gli è successo? Innamorarsi proprio adesso. Io non so più che cosa dire. Già da un mese sta a impazzire. Mi sembra proprio cotto. Ma la sua ragazza è così bella da fargli perdere la testa. Io non so neppur chi sia e non la voglio a casa mia. Certo che è un bel guaio. Se continua così, non solo tutte le bestie dei contadini moriranno di crepacuore, ma con le lacrime che versa, quello è capace di allagare tutta la campagna. Bisogna in qualche modo risolvere la cosa. Cosa far per questo fatto? L'orco piange come un matto. Ma tu che sei strega, non puoi preparare un filtro che gli faccia passare questa mania? Per mutare la situazione non c'è magica pozione. Per quest'innamoramento non esiste alcun portento. Sta arrivando mia sorella con l'orco. Mamma mia! Oh, son bello, non è vero? Come un morto al cimitero. Eccola, Stefano. Ce l'abbiamo messa tutta e adesso l'orco è più contento. Sarà. Ma prima piangeva lui, ora fa piangere gli altri. Io non so, non mi par giusto. Assomigli a un bel imbusto. Su, non fare quella faccia. L'importante è che a lei io piaccia. Anzi, è giunto il gran momento per un bel fidanzamento. Oh, mamma mia! Non importa se vi sento. Basta che tu sia contento. Sì, ma la fidanzata dov'è? Ha detto che tutte le sere a quest'ora viene a fare una passeggiata e che vuole presentarcela. È nell'ora vespertina che viene qui la mia donnina. Già la vedo arrivare, il mio cuor prende a tremare. Mamma, mammina, la mia piccina con cuor contento io ti presento. Dov'è? Io non vedo nulla. Neanch'io. Che l'orco sia impazzito. Figlio bello, hai perduto il tuo cervello. Non son cieca, almeno credo, ma qui proprio nulla vedo. Mamma mia, ecco qui la mia piccina, sul muro sta. Ma... Santa Genoveffa,
ma è una formica! Quel lampo, qual saetta, scappa via la mia diletta. Amor mio, il tuo sposo sarò io. Ferma, aspetta, non fuggir con tanta fretta. Che tormento, se n'è andata come il vento. Non è possibile, non è possibile. L'orco che si è innamorato di una formica. Ai, che colpo duro, io mi butto giù dal muro. Aspetta, è che sono sicura che non ti trova poi così brutto. E poi tu sei così grosso, lei è così piccina. Ma che dici, oh bambina? Che ti sembra piccolina? Andiamo bene. Quello non si è nemmeno accorto di essere troppo grande per una formica. La bambina dice il vero. La formica è un punto nero. E tu sei sì grande e grosso che lei fugge. A più non posso. Non ci sono più speranze, io mi butto dalle balze. Sì, sì, così la finiamo una volta per tutte. Dai, Stefano, non dire così, troviamo una soluzione. Aiutiamolo. Va bene, ma come? Mi è venuta un'idea. Te strega con le tue pozioni, i tuoi filtri, quelle cose lì. Non c'è qualcosa che fa diventare l'orco una formica? Mamma viva il più non oso, dammi il filtro portentoso. Una cosa val che io dica, se diventi una formica, anche se tu lo vorrai, mai più orco tornerai. Meglio viver da formica che patir questa fatica. A bevanda dammi presto, che sposarmi voglio lesto. E va bene, vieni meco, che un buon filtro io ti reco. Ho pietà per le tue pene. La tua mamma ti vuol bene. Un filtro. Riuscirà a diventare piccolo come una formica? Ma io penso di no. Penso di no. Vediamo. Guarda! La strega sta preparando il filtro! Guardala! Sta preparando il filtro la strega! L'orco sta prendendo il filtro! Come è diventato piccolo? È diventato una formica! È diventato piccolo! Figlio caro, mio bambino, sei davvero piccolino. Or ti metto qui sul muro a scoprire il tuo futuro, a vederti sgambettare. Sento il pianto gocciolare. Non badate se sto qui a frignare tutto il dì. Guardate, una formica sta uscendo da una fessura. È innamorata dell'orco. E lo prende tra le zampette. Ci stanno carini. Ci stanno salutando. Ciao. Ciao, ciao formica. Ciao formicuzza, siate felici. Diventerai la nonna di un bel po' di nipotini formica. Un berbacco, dici il vero, mi rallegra tal pensiero. Sarò nonna premurosa di famiglia numerosa. Saluto di gran fretta, ho un lavoro che m'aspetta. 100.000 grembiulini per i formi nipotini. Ciao ciao! Un bacio alla strega. Io
Adesso non sai trovare la rima, vero? Cosa no? Anch'io ti voglio dare un bacio. Ciao, strega! Questo bambino. Ciao! Adesso possiamo tornare a casa. Ah, abbiamo fatto un'opera buona però, eh. Viva le mucche, viva i pulcini, ora son salvi i contadini. Tutti felici, tutti gioiosi, cantiamo in coro, viva gli sposi! Anche tu con la rima, Stefano. Marameo, prova a prendermi! Stefano! E le fragole? Ah, queste fragole possiamo darle ai bambini. Diamole ai bambini. Le mangiamo. Sono altri bimbi. Umberto. Ma come si apre? Bravi! Bravi! L'impegno dei nostri nonni è stato tanto, però vedo che sono stati veramente bravi. Bravi! Bravi! Abbiamo la regista. Patrizia! Sì, pure adesso la formica e l'orco sono innamorati e saranno felici. I bambini sono ancora più felici perché hanno aiutato l'orco e la strega a risolvere un problema. E tutto il paese è felice perché tutti si sono aiutati. Wow!